Musica Hai letto? Il dottor Candido è latitante Cosa? Credendo che la sua macchina cura tutto funzionasse l'ha immediatamente messa nel mercato Risultato? La macchina cura tutto in realtà non curava niente ma trasformava le persone in gay Era una macchina sfornafroci? La popolazione dei teenager che si è sottoposta alla macchina è contenta del risultato imprevisto hanno creato un'associazione, la GLBT e ora venerano il dottor Candido come un messia il governo lo ricerca come troffatore Era una macchina sfornafroci Buonasera, c'è posto? No! Sciocchini, bisogni, bibirichini, eccolo qua, pazzi No, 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 no Senti te, vorrete bene? Mi dispiace, ma il bar sta chiudendo ed è tutto esaurito Senti, quasi esauriti siete voi o può anche loro? Stai bene! Non ti muovere Cosa vuoi? Ma la vorrei, vorrei un cocktail Sì, per l'amicizia che ci venga Magari lo preferisce alla frutta e al cocktail Esatto! Ehi, non che frutta vuole? Non so, all'ananas? All'ananas? Ma che sei fatto? Sei fuori all'ananas? No, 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 troppo spinoso l'ananas Ehm, magari al cocomero Al cocomero? Ma che sei matto? No, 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 troppo grande Insomma, questo cocktail lo devi mangiare a farci chissà cosa Oh, madonna Guarda, non lo so, vorrei un frutto a caso Mi lasci pensare Un frutto a caso Oibo, ho trovato! Cosa? La banana Ehi, ripareva E abbiamo finite? E l'ultima si è frascicata No, sai che pisellino Qua di banana le due ce ne stanno di scuro Stai lì Non ti muovere Non stai là Fermo, non ti muovere Paurosoni Per fortuna che ho portato la mia con me Cosa? Cos'è? No, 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 no Che schifo Prendilo tu questo frutto amaro Tranquilli, eh, tranquilli L'uomo del monte ha detto sì Fermi tutti, questo è l'ora che in confine Ho detto fermi tutti, questa è una rapina Fa lui, fa lui Un ripino, l'altro Immaggia loro Immaggia loro Immaggia loro Immaggia loro Ho detto in alto le mani Ho detto in alto le mani Non c'è un figlio Non c'è un figlio Spari, spari Faccia il muro Faccia il muro Faccia il muro No, no, no Ma io che scherzo Immaggia Ho detto, via la camicia Ho detto, via la camicia via via mamma mia come si apre? aspetta un attimo eccola qua stai schifo passare yeah ma c'è buono ancora fiammattaloni no fiammattaloni no no fiammattaloni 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 perché non c'erano così c'è il vestiturone fiammattaloni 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 t'ammazzo stai spara qui la mano morta silenzio rapinatore rapinatore spara qui rapinatore sparatagli silenzio ho detto pistola è gippi è questa voglia mi conosco è vero è il dottore il dottore ma guarda te è tutto il culetto allora tu mando anche i dei cibi va bene sì sono io il dottore è colpa vostra mi avete rovinato e ora giù le mutande sì ho detto giù le mutande no no le mutande no silenzio ma che ne volete sapere più del rapinatore che ne volete sapere che ne volete sapere che ne volete sapere che ne volete sapere